fonte degli aiuti. Allor che il sol ritrae le branche sue e tremolando il bel paese lascia, tanto le fresche e limpide acque tue, o fonte degli aiuti, il cielo fascia d'un senso di dolcezza e di mistero, ch'io non posso lasciar di decantarti. Oh, se ti conoscesse il mondo intero, nessun si stancherebbe di mirarti. Madre natura, a te dono ogni cosa, ombra, frescura, amenità, candore. Nei pressi tuoi il mondo è tutto rosa, lontan da te traspare ogni dolore. A sera i villeggianti a gara fanno nell'appagare la calura estiva, gaiezza in cuore tutti in fronte vanno a sorseggiar la tua bell'acqua viva. Contadino stanco che a sera torna lento al suo paesello, di posar per un attimo al tuo fianco e ti si gode come buon monello. Dell'acqua lieve pura, poi proseguendo per la strada in fretta, affronta la salita, temendura, poi che ha bevuto l'acqua benedetta. A me appagavi, o fonte, l'aspra arsura che dentro mi nasceva i caldi giorni, allor che dietro il foglio con bravura aveva giostrato là nei tuoi dintorni. O voi custodi salici piangenti che l'ombra sulla fonte proiettate, così che il sol coi raggi suoi possenti a penetrar fra i rami ogni or sfidate. Voi io decanto ancora, voi che invitate, stupito il passeggero ai piedi vostri, sicché gli goda ciò che voi innalzate di terra in cielo e agli altri lo dimostri. A notte poi la quiete ti circonda e con la quiete l'ombra della luna, ma sempre sode il tuo scricchio e l'onda dell'acqua tua infonde ad una migliaia di infinite arcane note. Poi sorge l'alba e torna ancora il sole, e mentre innalza in cielo le sue rote, pur l'acqua degli aiuti ognun rivole.
ode venir per l'aere il suono amato, l'agricoltor che sta sui monti a sera, finendo il suo lavoro e affaticato, prova nel cuor soddisfazione sincera. E mira giù l'abitazione lontana e ad essa volge il suo cammin felice. E quello infatti il suon della campana che a valle Ave Maria a tutti dice. E quello il suon che gli animi conforta, che sprona ognuno alla preghiera ardente, il suon che al bene l'anima trasporta, che rende calma pur l'irata gente. Salve chiesetta di Santa Maria, rustica e forte, antica e sempre bella, benefica sei tu, raccolta e pia, sembri sfidar l'universal procello. Ora vorrei cantare il tuo valore, o mia chiesetta dalle antiche mura, di quale intensità mi sape il core, allor ch'io miro te, divin creatura. Ma degne son di te le mie parole, sapran cantare ben la tua grandezza, o... oh, se il mio cor potesse dir che vuole, tu saliresti certo a somma altezza. Innanzi a te raccolgon si gli abeti, alte le cime a guisa d'ornamento, ben a ragion dovrebbero i poeti rendere eterno simil monumento. S'apre di fianco agli alberi giganti, stretto un viale che porta in sull'entrata, ecco un turista, ti fermasi davanti, obliando già la sua nazion lasciata. Come a coronar la porta, candido il fregio che del re francese, Carlo d'Angiò e sì della sua scorta, intende revocar fra tante imprese il gran periglio che lo spinse al voto, ond'egli fece costruir la chiesa, fatto codesto per leggenda noto, fatto codesto pur di tanta impresa. Mira e rimira il pellegrin l'ornato, indi la soglia varca senza indugio. Ecco ancor fermarsi entusiasmato, dinanzi al muro che pel tempo è buio, ivi innalzato in ardua sofferenza, d'immensa fede immacolata pace, il crocefisso nella sua parvenza sembra invitare gli uomini alla pace. Corre il turista con ardor l'interno e ad ogni passo fermasi commosso. Nelle pareti vapita l'Eterno con i suoi figli ancor dal petto rosso. Figli d'Eterno ed una stessa sorte, serviste voi la patria con onore, correndo incontro impavidi alla morte, levaste ancor più in alto il tricolore. Ieri lasciaste nel natio paese spose e promesse, figli e genitori, quante speranze, quante vane attese, mantennero ben saldi i loro cuori. Or più non siete o grandi oscuri eroi, strappati al mondo nella verde età, ma vivi resterete ognor fra noi, la vostra gloria in ciel risplenderà.
o straniero, torna fra i tuoi cari e narra loro, ansiosi di sapere, quel che provasti errando tra i due mari, allorché una chiesetta ebbe il potere d'attrarre te con la tua cura ardente agli alti suoi valori, e mostra loro che pur al tempio umile di gente levarsi può di lodi un pieno coro. Thank you.
Monte Pelleggia, dominator dei monti, a te m'inchino che vegli sui paesi circostanti, e tutto ciò che sorge a te davanti appare agli occhi miei così piccino. Aleggia l'aquila col suo aquilotto, si impenna allor che giù i viandanti scorge. Maestosa il suo regal saluto porge, indi al suo nido torna là di sotto. S'eleva in vetta la tua croce pia, che in fervida preghiera ognun raccoglie a coronar la fulgida scalata. A sera un velo di malinconia a casa ritornando tutti coglie a rimembrar la splendida giornata. Thank you.
al lago di Percile. Salve montano lago di Percile, di questi luoghi perla assai preziosa. Agli occhi miei, qual mirabil cosa, tu brilli ancor di più d'un bel morire. Di tanta greggia tu sei dolce ovile, e dei gitanti sei meta gioiosa. Specchio lucente di terra obertosa, tapi al mio cor come fiori in aprile. Pur così lungi dal tuo bel paese, inviti il villeggiante alle escursioni, che poscia in te ritroverà il ristoro, colà nuotando nella conca d'oro. E se di forze impiegherà un milione, e pur ne gioirà d'averle spese. La Vignola, vecchio campo La Vignola, che ricordi nella mente allor quando tu da sola attiravi tanta gente. Di quant'ore la contesa prolungava la durata, mentre al volo la palla presa rallegrava la giornata. Quante sfide con licenza, che salite e che discese, allorché la tua pendenza ci induceva a mille imprese. Poi sei stata ammodernata, senza più la tua collina, or mi appari snaturata, senza più la dolce china. Pur col prato rinnovato, hai veduto altri sportivi, là giostrar sul campo amato, forti o men, ma sempre attivi. Ora andata sei in pensione, o Vignola benedetta, non accogli più persone, sola resti con te stessa. Oramai lo sguardo fino si rivolge dietro il ponte, ove trova Gilardino, che fra i campi è un mastodonte. Ma pur sempre in cuor mi resti, ancorché non giochi più, perché tu ogni or rammenti la mia bella gioventù.